Benvenuti a questa nuova puntata di BVT Acqua in Forma. Oggi parleremo della pulizia e della protezione dei circuiti termici di riscaldamento e di climatizzazione sigillati e non. In particolare andremo a scoprire i nuovi prodotti in polvere Chilit Simplytech nella versione Cleaner per impianti che necessitano di essere ricondizionati e Protect per impianti nuovi o comunque in buono stato di efficienza. Il Chilit Simplytech Cleaner è una formulazione in polvere che si scioglie velocemente a contatto con l'acqua dei circuiti termici, anche fredda. Il prodotto, distribuito in una pratica confezione che contiene 3 bustine, è in grado di pulire a fondo i circuiti termici di climatizzazione, riportando in soluzione residui di incrostazioni, di corrosioni e fanghi che si possono generare in presenza di acque non trattate e che compromettono l'efficienza degli impianti, fino ad arrivare a danneggiarne i componenti. Una confezione da 3 bustine di Chilit Simplytech Cleaner è sufficiente a risanare impianti con un contenuto di acqua fino a 150 litri, rendendo l'operazione pratica ed economica. Il prodotto contiene anche uno speciale tracciante blu, allo scopo di determinare facilmente se il risciacquo dell'impianto è stato effettuato correttamente. Il prodotto si inserisce nell'impianto da un eventuale defangatore, dalla valvola jolly della caldaia o anche da un radiatore. La polvere si scioglie immediatamente e il principio attivo si distribuisce in tutto l'impianto per effetto della circolazione. Si lascia agire il prodotto per un paio di settimane con l'impianto in funzione. Durante questa fase si noterà una graduale ripresa della funzionalità dei corpi scaldanti e un miglioramento della circolazione. Il prodotto non teme sovradosaggi o un prolungamento dell'attività di risanamento. Al termine di questa fase, l'impianto andrà attentamente risciacquato e riempito con acqua pulita. L'operazione risulta piuttosto semplice, vista la presenza del tracciante blu. La fase di risciacquo e nuovo riempimento sarà terminata quando non ci saranno più residui di tracciante allo scarico. Se necessario, Chilit Simplytech Cleaner può essere usato anche in caso di lavaggi rapidi, da effettuare però con una pompa di lavaggio a impianti come la Chilit Solutech. In questo caso la dose dovrà essere raddoppiata. Le 2 confezioni contengono complessivamente 6 bustine, che dovranno essere impiegate per un contenuto fino a 150 litri. Le bustine dovranno essere sciolte nel serbatoio della pompa, che sarà collegata alla mandata e al ritorno dell'impianto. La pompa di circolazione dovrà funzionare almeno un'ora in un senso e un'altra ora nell'altro. Terminata questa fase si chiuderanno tutti i radiatori, che verranno riaperti uno alla volta per far circolare la soluzione almeno 5 minuti per ciascun radiatore. Dopodiché si potrà procedere allo svuotamento dell'impianto e al risciacquo e riempimento con nuova acqua pulita. L'altro prodotto, il Chilit Simplytech Protect HT, che come dice il nome serve per proteggere gli impianti risanati o gli impianti nuovi. La confezione contiene una sola bustina da 37 grammi ed è sufficiente a proteggere impianti con un contenuto di acqua fino a 150 litri. Il principio attivo è un inibitore di corrosione inorganico che è in grado di agire anche sugli eventuali sali di durezza presenti, impedendone l'aggregazione. Il Protect HT, come il Cleaner, si inserisce all'interno dell'impianto tramite un eventuale defangatore, la valvola jolly della caldaia o un radiatore. La polvere si scioglierà velocemente e si distribuirà in maniera uniforme in tutto l'impianto grazie alla circolazione. A cadenza annuale è importante controllarne la concentrazione con l'apposito corredo analisi. In caso di insufficienza basta ripristinarla. Il prodotto non teme il sovradosaggio ed è indicato per tutti i materiali, compreso l'alluminio e le sue leghe. L'utilizzo dei prodotti chimici nei circuiti termici è disciplinato dalla norma UNICTI 8065 e dal DM 26 giugno 2015, riguardanti il rendimento energetico degli edifici. Chilit Simplytech, la rivoluzione nel trattamento dei circuiti termici.